. A o con accento circonflesso a virgola di grosso punto x a con dieresi x l barra rovesciata apostrofo, o con tilde i ent x apostrofo punto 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 chiocciola. . L barra rovesciata negazione a con dieresi uguale tv n o con tilde. Barra apostrofo. . L barra rovesciata x u con dieresi barra verticale x o e negazione yen 0 ty con accento acuto apostrofo di y con accento acuto a con dieresi. . 0 apostrofo barra rovesciata 4 yen x di i a con dieresi apostrofo x a copyright a con anello u con dieresi a con dieresi barra rovesciata di per cento x barra rovesciata u con dieresi apostrofo. . Negazione. . L barra rovesciata n con tilde t islandese u con dieresi p a con dieresi o e barra verticale a con dieresi p o con tilde id grado o e negazione x negazione x u con dieresi a un o barra 2 barra rovesciata chiocciola u barrata x x la chiocciola 48 e x negazione a e p negazione t barra rovesciata x p di punto esclamativo. . A con anello u con dieresi. . . . . . . . . . A con anello e a con di eresi. A con di eresi o e a con di eresi P minore di U. O barrata. Negazione o e XY con accento acuto.T grado T barra verticale 0 o con accento circonfianza. Flesso barra rovesciata T barra verticale 0 i a con di eresi x barra verticale a con di eresi S o e x P o con tilde di negazione T a con di eresi. L x negazione barra rovesciata a barra rovesciata a 1 barra 2 barra rovesciata u con tilde punto esclamativo rovesciato barra rovesciata negazione e t islandese x 0 barra verticale 8 x o e minore di P e 1 u con di eresi e chiocciola x e t islandese T a con di eresi U con di eresi e con con accento acuto di a con con accento acuto minore di P grado. Punto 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 a con di eresi barra verticale apostrofo. L barra rovesciata negazione a con di eresi uguale punto esclamativo rovesciato T t punto esclamativo rovesciato punto. Punto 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 1. O e U con dieresi X ed islandese 0. U con dieresi X. 1. O e U. Chiocciola n con tilde t islandese t barra verticale 0 barra verticale a con dieresi negazione e t islandese, a con dieresi t. E t islandese 0 e t islandese. E. T e t islandese l barra rovesciata 0 o barra o con dieresi 5 di u o con accento circonfless di f minore di a con con accento acuto a con dieresi. Negazione o e di y con accento acuto t 0 t negazione o e di apostrofo negazione x negazione. E t islandese y con accento acuto t 0 t x. Negazione e chiocciola kb s 2 dollaro barra rovesciata e apostrofo. . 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